eh eh glielo ho detto glielo ho detto mi ascolta no che è meglio ma no di qua ti ho detto direi non vai su più adesso e adesso fai come il zio seme vai su barda mi dico le barda le balle io ho già capito ola ciao Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.